Chi c'è amore? Chi c'è? Sono io amore, sono io. Buono così, molto buono. No amore, no. Polizia, polizia. Polizia amore, polizia. Quasi tutto sporco. Bravo amore, bravo. Andrà qua questo nero che non se ne va. Bello così, sì, sì. Sì, quasi. Sei cieco totale, tuo amore. Ho diventato sporcizia e viene fuori. Bello, amore, bello. Bello così, ma tu è tornato in viso un gattino normale. E' quasi totalmente cieco. Di qua non è che vedi molto. Ora ci puliamo le orecchie, vero amore? Puliamo questa mosina. E poi è bravo, tuo amore. Non mi mordere, non mi menare. E vedi, diventerai un bel gattone. Sì, un bel gattone, amore, diventi. Sì! Un bel gattone. Sì, amore, sì.